Oh ok, questo è quello che vedevo ieri sera Ok, compra quella da 8 euro Ok, io facevo buy Comparivo una schermata e poi si fermava Ok, something wrong, check your internet connection Ma se sono live Ma se sono live, check your internet connection Tommy, ci provo, magari ci riprovo dopo Perché mi sembra che adesso stiamo facendo tutorial Su come sputtanare un gioco mojang Stia vera Porca put***a No, veramente Vi voglio dare i soldi per il realm Non posso darglieli La sagra del Apri gli sportelli Qua non c'è Qua c'è da mangiare Qua c'è un sacco di roba da mangiare Qua c'è Natura Se non ti frega niente puoi anche What? Wait a minute Wait a minute Si possono spawnare le galline Non lo sapevo questa Non lo sapevo questa Pollo amore Solo uno dei polli Un pollo Solo uno dei polli si innamora È single C'è un pollo innamorato single Oh, alleluia Spa Di a Tommy di farti vedere il libro che abbiamo trovato L'auto irony è il migliore Assolutamente Vai Duplicazioni in corso O qui non moltiplichiamo i panni e i pesci O moltiplichiamo i polli Parologi Francesco Modori Quanto bevo la roba Affan... C'ho apposta il latte qua Guarda c'ho il latte apposta Chissà quanto è vecchio Quello latte qua Chissà quanto è vecchio Quello latte qui Non ci sono persino più le mucche Le mucche sono morte E c'è ancora il latte nell'inventario Chissà quanto è vecchio Ma stai scherzando vecchio È diventato formaggio È diventato burro È diventato vegetale Tipo soia Ed è ritornato latte di nuovo Dico Ma l'astaio mi ha detto Tranquillo mica è veleno Io bevo il latte di un mese fa Ma sei scemo Scusa ho usato il coso di Google LOL Italiano ragazzi Infatti Ciao Elio Ciao Grazie di essere passato Lo so dove si deve usare la H Meno male Meno male Ok ho dei razzi Vedi Tommy fornisce tutto Tommy è la Ancora sto car... Voglio disabilitare Sì voglio disabilitarle Tommy è l'amico napoletano Che la roba che cade dal camion Lui ha tutto Ti fornisce tutto Tu chiedi Tu chiedi a Tommy Lo ti procura tutto Ti fornisco tutto Che vuole la Playstation 5 Non è ancora uscito la Playstation Ehi ti è preoccupato La fornisco la Playstation 5 Cazzo di tasti di merda Li odio madonna Disabilita sti cosi I believe I can fly I believe I can fly I believe I can watch the sky Non è Yearsimo No F in chat, G in chat Next level Nella zona paludosa Ma stanotte qua non finisce più però Devo mangiare Devo mangiare Non mi posso fermare Ci sono i creeper che vogliono esplodere Porca di quella puttata Sono quasi a 2000 Ragazzi sono quasi a 2000 2000 ishiro Ok di qua Il viaggio verso il castello di Dispro Il signore degli anelli è durato di meno Minchioni, ci fermiamo quando cala il sole E la pausa a cannetta? L'avete fatta Ne abbiamo fatta una E la seconda pausa a cannetta? Che evil che sono E lo so l'inglese, non ho problemi Non mi lamento se mi parlano in inglese Ma quanto cazzo sono british Tu lo sai tipo da api Come mai parlare l'inglese? Ma se magari c'ho tutta la chat che parla in inglese Magari parlo in inglese Ma sei italiano? No sono giapponese Tutta mia la città Ho un deserto che conosco Tutta mia la città Dove cazzo è il castello di Dispro? Non è questo qua Devo far da mangiare Magari riesco a costruire il letto Magari Sarebbe perfetto No non ce l'ho il letto Sì c'ho anche il letto C'ho anche il letto Porca putt- Guarda Campobase minchia Guarda Che professional Che professional Neanche le giovani marmotte Fan quelle robe qua Mi faccio le protezioni ragazzi Mi faccio le protezioni Aspettate un attimo Non le posso fare in pietra no? I am the iron man No non le posso fare in pietra Non sto neanche più a correggere Le abibidizzando Perché veramente A un certo punto Guarda Arriviamo al grottesco Ok Sempre dritto Sempre dritto Verso il castello di Dispro Cazzo l'hai costruito Sta merda di castello Porca putt- Tre giorni che sono in viaggio Costeggiamo sta roba Sembra di essere Cristoforo Colomo Senza il foro E' semplicemente Cristo No nessuno Gesù Cristo No nessuno Eeeh Il terreno c'è qua Cos'è? Arizona Arkansas Uè figa La terra rossa c'è qua Ma che storia Figa Ma che storia C'è la sabbia del Dillo Clowmas qua Sì Rosso Col di là c'è Eeeh Eeeh Lala We did it We did it We did it Ci stava di brutto Eeeh Sta collezione di gatti What the fuck Sti cammelli antigravitazionali Mi stava facendo vedere Dispro il suo castello Castello all'aria aperta Un vlog All'aria aperta Oh belli sti campi Sti campi Sti gas Cos'è? Sono le api Finalmente Le vedo Finalmente Le api Le vedo Sono le api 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 Domani mi aggiungo in basso Domani mi aggiungi Mi aggiungo in basso Manca qualcuno No Hai fatto l'abbonamento Buono Oggi giusto Solo tu Cioè l'Alzheimer colpisce Colpisce brutto Eeeh A una certa età Sto arrivando Tommy Sto arrivando Dammi ancora un attimo Ci ho impiegato di meno A tornare però Eeeh No lama No Fuck your lama Ok butta giù questo No Aspetta Asfermo Sfermo No E così si perdono Gli spettatori Un obiettivo ragazzi Un obiettivo Collegare il castello Di distro Ma ampio Ultimamente fare live Di pomeriggio No Figa sono immortale Madonna Mi sarei già spaccato Mi piace più parlare Con la chat Mi piace più coinvolgere Mi piace più intrattenere Benvenuti qui su Radio Montecazzo La radio Del principato Di sto cazzo Mi piace intrattenere La gente Mi piace Divertirvi Mi piace Rilassarvi Mi piace Mettervi un dito nel culo Come sta dicendo Happy in questo momento No Al momento in realtà Non sono disponibili Punto E non può collegarsi L'abbiamo già provata Qualche cosa Non funzionava Magari adesso L'hanno sistemata Magari adesso L'hanno cambiata Magari adesso L'hanno fatto Chip e chop La danza della doccia La danza della doccia Che non è la danza Della pioggia La danza della doccia È quella quando Ti scappa una cagata E sei lì Che devo Oh se ando in doccia Tipo Oh shit Che se ne frega Downloada tutto È tutto free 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 Parla di Sulla Mia play È durato meno di Che ci sballe Quake 3 Maglietta verde Non star Non star together Con happy Lul E 1,99 Mi sembrano un po' Troppe richieste E un po' Troppi pochi soldi I need that money I really do I need that money To pay my bills Tu che hai a Tommy Lo ti procura tutto Fornisco tutto Che Vuoi la Playstation 5 Non è ancora uscito Ehi Ti è preoccupato Fornisco Playstation 5 Quack